Oh, ti devi buttare più a sinistra, va, buttate più a sinistra, qua sotto sta la strada, vai, buttate a sinistra, vai, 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 apri, apri, vuoi vada perché la muolta a sinistra, va, poikaa, buttate a sinistra, vattene a sinistra. Allora, vattene dritto, o! Oh, vattene dritto in là! Ah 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 andò qua, ah. no, andateli a busta, fatela scendere